Mi sembra che se dovessimo utilizzare anche per una volta, mettere da parte qualche interesse singolo e lavorare insieme su un'unica data, credo che sarebbe la cosa migliore in assoluto. Dal 6 di settembre fino al 1° di novembre vi è lo spazio per indire le elezioni regionali. All'interno di questo periodo, dal 15 di settembre al 15 di dicembre, c'è la possibilità di fare anche le amministrative, immagino ad esempio Venezia. Quindi se poi aggiungiamo che c'è anche il voto sul referendum costituzionale, che è un referendum molto molto importante, a mio parere troverei corretto che sul fine settembre trovassimo una data per fare un election day in cui si mette insieme la possibilità per chi deve raccogliere le firme 2 mesi prima di andare in sicurezza a poter raccogliere le firme e poi di presentare le liste e di andare a votare in un periodo come settembre, che non è più agosto, chiaramente non siamo abituati a votare a settembre, ma ci permette comunque di avere uno spazio di sicurezza sotto il profilo sanitario e di diminuire anche l'impatto nei confronti delle nostre scuole, che già hanno dovuto in qualche maniera sacrificarsi in questo periodo. Indicano come periodo, se mai ci dovesse, mi auguro di no, urecutizzarsi, si ragiona piuttosto su fine ottobre, novembre, insomma, come date possibili. Settembre sembra ancora un momento, e anche perché le campagne elettorali verrebbero fatte in settembre, mentre se tu voti a luglio avresti le campagne elettorali che devono essere fatte con la raccolta firma da metà maggio in poi. Attenzione, siamo quasi a inizio maggio, e ragionare della gente che deve raccogliere le firme in maggio credo che sotto il profilo democratico non sia la cosa migliore.